Oggi sono a bordo della mia Subaru e sto facendo questo video poiché sono trascorsi 365 giorni dall'acquisto. L'ho portata a casa un anno fa e ci ho fatto oltre 5.000 km, il che è anche inusuale. Avevo percorso davvero poca strada con l'S2000, ho fatto meno di 10.000 km in 2 anni e 2 mesi, quindi ho già superato la media di chilometri annui e è il momento di tirare le somme. Sono soddisfatto? Sì, sono soddisfatto al 100% e vi dirò di più. Mi capitava di pensare alla vendita dell'auto che avevo entro il primo anno di vita. Ne capivo, non dico subito, però quasi i difetti, vedevo che magari non andava bene per me o avrei magari voluto qualcosa di diverso e lì scattava il quasi quasi la vendo, quasi quasi compro questa, compro l'altra. Ad aggravare la situazione si è sempre posto il fattore test drive. Provando tante macchine differenti settimanalmente circa, sono diventato nel tempo un pochino più delicato. Trovo sempre quello che non va, quello che potrebbe essere migliorato, quello che poteva essere fatto meglio e insomma trovo sempre un difetto nuovo alla macchina e finisce col non piacermi. Con questa non è accaduto, non è ancora accaduto almeno, ma in un anno di strada ne ho fatta, diversi ne ho fatti e difetti veri non ne ho trovati. Cercavo più spazio, l'ho avuto, cercavo un motore prestante e ce l'ho. Nonostante le molte modifiche presenti è affidabile, non mi dà problemi. E mi diverte, la riesco a sfruttare. Quando c'è da andare via tranquilli è una 5 posti comodi, quando c'è da correre non c'è nessun problema. Non sono ancora riuscito a portarla in pista e questo non va bene, comunque lo farò. E prossimamente farò il tagliando sempre da Dazze Garage, dove l'ho acquistata. Ho fatto veramente bene a comprarla. Ovviamente nel tempo ho imparato anche a guidarla, ho imparato a gestirla. Dal momento che la potenza non è poca ho dovuto prenderci mano. Non vi nascondo che magari durante i primi sorpassi cercassi di scapparmi dalle mani e la cosa mi lasciava sempre un po' lì. Insomma, di macchine potenti ne ho provate, però ha un'erogazione imprevedibile, la trazione è un qualcosa di spaventoso, è un mix di cose che ti mettono in difficoltà. Ad ogni modo, niente che non sia stato in grado di gestire e di imparare, però ci ho messo un po' a capirla. È fenomenale sta macchina, mi piace. Sto facendo questo video un po' a braccio, ho detto mi sono accorto che è arrivato il 28 di marzo, ho detto è un anno che l'ho portato a casa, ci ho fatto, calcoli alla mano, 5.000 km, facciamo un video. E cosa dirvi? La ricomprerei, il calcolo costo-divertimento è sostenibilissimo, nonostante i consumi siano importanti e con 50 euro non si facciano tantissimi chilometri. È mappata con le 100 ottani, quindi anche lì il costo delle 100 ottani ormai è sui 2 euro e 127, la trovo così. La faccio o alla Tamoil o all'Eni oppure alla Kuwait. Queste sono le 3 stazioni alle quali mi rivolgo perché qualitativamente la macchina rende meglio. Vedo che i valori della macchina rispondono molto meglio con queste 3 180. Il 99% comunque faccio a Kuwait, c'ho pure la tessera consigliatissima. Devo confessarvi l'unica cosa di aver pensato di cambiarla, ma con un'altra Subaru.
magari più recente, però peserebbe di più, non avrebbe tutte queste modifiche e soprattutto non avrebbe un background di restauro e conservazione come questo. Insomma, non so al 100% cosa andrei ad acquistare, quindi onde evitare di portarmi a casa una macchina che poi debba star ferma, debba farci dei lavori, debba spendere e bestemmiare, ho tirato indietro un attimo la volontà di andare a cambiare, ma sarebbe un cambio che farei solo per un'altra Subaru più recente, il che la dice lunga, proprio perché sta macchina mi ha veramente stregato. È un mondo particolare, è un mondo diverso. Il 4 cilindri boxer è un motore che va un pochino capito, e il mio è così affidabile perché è stato tirato giù, ripreso in mano tutto quanto con componenti di alta qualità, e è stato poi reinstallato anni che furono prima che andassi ad acquistarla io, quindi la macchina era pronta ed è anche così affidabile per questo motivo. Spaventosa sta macchina. Nell'arco di quest'anno insieme problemi non me ne ha dati. Ho cambiato le gomme perché quelle che c'erano su erano un po' cotte, ho cambiato il volante perché questo è più bello, l'STI è molto più bello, e ho cambiato i coprifan di nebbia perché mi piacciono più così. Ho dovuto tirarli proprio via perché sennò non ci stanno. Piccola info se doveste sostituire o acquistarli per la vostra GC8. E poi basta, ho messo la benzina e sono andato in giro. Ho rabboccato pochissimo olio, non mangia olio, almeno, però ripeto, il mio motore è stato preso in mano eccetera eccetera, quindi non è una cosa che può essere valida per tutti quanti. È prossima da tagliando e cambierò anche le boccole del cambio, che sono pezzetti di plastica e costano una fucilata, però vabbè. E così dovrei avere delle cambiate un pochino più secche perché al momento mi balla un po', però l'usura, il tempo e gli anni sono quelli che sono. C'ho in previsione un tagliando abbastanza soft, il prossimo anno faremo il tagliando dei differenziali e basta, non ho altro da segnalare se non compratevi una Subaru. Nel mio paese c'è stato un signore che se ne è comprata una, ho ispirato la gente, spero che sempre più persone si comprino una Subaru perché è una macchina bellissima a 360 gradi, è una macchina che va bene, è fruibile, può essere usata per la famiglia, ha i suoi consumi, però è anche una macchina prestante, quindi se vuoi una cosa devi tenere conto dell'altra. Io sono soddisfatto al 200% di questa macchina, la ricomprerei, non la voglio vendere, mi è stato chiesto di venderla, la risposta è stata no, e vedremo in un futuro se magari arriverà quella un po' più moderna con i giusti lavori di elaborazione o le giuste accortezze di gestione dell'auto, e magari non nascondo che potrei anche dirti sì, però deve veramente arrivare una macchina fatta e finita e deve essere come dico io, perché acquistando questa con questi criteri ho portato a casa una macchina della Madonna che va da Dio, non mi ha mai dato nessun tipo di pensiero o problema e sono super felice, anzi quando non la guido per un X motivo un pochino la lacrimuccia, ti fa quasi tornare bambino, adolescente quando hai lo scooter, sei magari in giro con i tuoi o non hai comunque con te il tuo scooter elaborato e non vedi l'ora di tornare a casa a prenderlo per andarti a fare un giro. Sta macchina su di me ha questo effetto ed è incredibile, insomma, perché a ottobre ne faccio 36, quindi compratevi una Subaru, questo è tutto quello che vi posso dire. Ciao!